No! Oh, Maria è piena di grazia, signora. Ma sei un'altra affettata. No! E quante torne lo mandarai la... Ma no! I soldati vengono per farsi curare e poi arrivano in paese. Maria! Maria! Vieni, vieni! Allora la mamma ci prende a me, mia sorella, e ci sporca il viso di cenere e ci butta un sacco sui capelli. Trinca, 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 trinca! E io! Mia mette un'eman così talchiafe e mi ha dite adesso sei grande, devi badare tu alla tua mamma perché la terra sempre madre è. Nina, nina, frutti. La mia mamma è disdistacabile. Sei pazza! Le mie sono solo veleno. Mi strapperò gli occhi, mi taglierò le mani e anche il seggio. E allora il due è un pataf! Non sai, tocca è la strada e parlala dalla me figlie. Mamma! No! Io il soldato a ploe, lo fermarai. No il soldato a ploe, noi tornerai. Io il soldato a ploe, lo fermarai. No il soldato a ploe, noi tornerai. No il soldato a ploe, noi tornerai. Ciao